A Castellabate è sempre vivo il ricordo di quegli uomini che hanno difeso la patria e la comunità negli anni più difficili, quelli della prima guerra mondiale. Il 26 maggio alle 18.30 presso Piazza Matarazzo a Castellabate Capoluogo si trarrà un evento che racconterà le loro vicende attraverso la musica. L'iniziativa, rientrante nel calendario degli eventi per i festeggiamenti dei 900 anni di Castellabate, è volta a far conoscere e tramandare le imprese dei cittadini del borgo cilentano durante il primo storico conflitto mondiale. Queste saranno descritte e narrate attraverso l'accompagnamento delle note e delle canzoni più belle e significative della Grande Guerra. I tessi e la ricerca storica sono affidati alla prof. Genaro Malzone. I narratori che faranno immedesimare il pubblico nel buio di quegli anni complicati saranno Francesco Ambrosano e Maria Filomena Guariglia. Le musiche di Donald Furlano saranno eseguite dal concerto bandistico Santa Sicilia di Castellabate con la partecipazione del coro della Scuola Civica di Musica di Castellabate, orchestra dal maestro Fortunato Monzo.